che stiamo andando a scoprire un pochino le stanze della Villa Groc, quindi seguitemi perché di là so che c'è la sala teatro. Eccoci amici, stiamo entrando adesso nella sala cinema di Villa Groc per farci raccontare alcuni dei segreti, delle cose più belle della villa da Luisa. Eccomi. Ciao. Sono rimasta anch'io così affascinata, è davvero una cosa unica. Cosa che ti ha colpito di più di Villa Groc? Io amo Villa Groc perché amo il mondo del circo, perché mi piace il teatro, perché mi piacciono i clown, ma soprattutto mi sono innamorata di Groc e penso che la villa sia veramente piena ancora della sua presenza, del suo buon umore e non se ne può fare a meno. Quando uno viene qua alla villa e quello che lui ha lasciato è meraviglioso, quindi bisogna passare di qua, bisogna vedere. Groc è stato il più grande clown del Novecento, è nato nel 1880 in Svizzera, non apparteneva a una famiglia circense, lui nasce veramente da zero come artista. Il naso rosso prende forza e vigore sul suo volto e quindi lui piano piano crea un personaggio unico e indimenticabile. Tra i suoi fan c'era, per capirci, c'era Charlie Chaplin, c'erano Stanley Olio che sono passati qua in villa a trovarlo. Innamorato di una signora piemontese che poi sposò, conobbe la Riviera Ligure e si innamorò anche della Riviera Ligure. Costruì Villa Groc a sua immagine e somiglianza, perché la grossa difficoltà dei critici che sono venuti a trovarci in villa è stato proprio definire a livello architettonico che cos'è Villa Groc, perché non è un Liberty, è un Grococò, è stato detto, oppure è un circo di pietra, perché i riferimenti di ogni struttura, delle colonne come dei soffitti, proprio della pianta della villa e del parco, hanno precisi e particolari riferimenti al mondo del circo. Questa villa è stata vissuta per circa 20 anni da Groc, è ancora piena del suo ricordo e della sua voglia di giocare. Quindi chi viene a Villa Groc deve abbandonare la seriosità, abbandonare il peso che ognuno di noi si dà nella vita normale, deve trovare una leggerezza tipica dei clown e dei bambini e deve divertirsi, deve incontrare il clown. Alla scoperta della Liguria su Zena Zone.